Non è tanto il caldo che fraccicava di brutto, è il vestitiello d'oro per terra strusciante. Quanti pavoni che non volavano ma ti guardavano stuorti. E nonostante non ingarrassero una, tipo a Risico o a Monopoli, quando giochi male e ti si chiude il mazzo, sotto il cielo manderinetto, continuava a dire La capa è una cosa, è la vita un'altra, soprattutto il pomeriggio, quando è prestissimo e fa un caldo che manco la fessa di mammeta. Nessuno fu in grado di studiare il sole e anche se avessero avuto i ciannizzeri o la Delta Force, se la sarebbero chiamata tutta in culo. Perché lo sconforto apparava tutto, nonostante continuasse ad alluccare. Voglio pezzo e voglio pure pezzo. Grazie. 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 Grazie.